Il Covid avanza anche in Veneto, ma non sono all'orizzonte nuove chiusure o restrizioni pesanti. Lo conferma il presidente della regione Luca Zaia, che sottolinea però come il futuro dei veneti e del Veneto passi anche e soprattutto dall'attenzione verso regole e comportamenti. Primo su tutti, l'uso della mascherina. E il governatore dà il buon esempio, annunciando che condurrà i punti stampa quotidiani portando proprio la mascherina. Per quanto riguarda l'emergenza coronavirus, ormai è ufficiale. Il Veneto sta affrontando la fase 4, con tutte le conseguenze del caso. Io vi dico che noi fondamentalmente con mezzo piede siamo dentro la fase 4. Il che vuol dire che siamo nella fase di massima turbolenza, di massima tensione per quanto riguarda gli ospedali. E vediamo che i modelli comunque ci confortano sul fatto che per metà di novembre dovremmo raggiungere le 250 terapie intensive probabilmente, se accadrà. In questa fase il coronavirus si caratterizza in modo decisamente diverso rispetto alla prima ondata. Abbiamo parlato esattamente di questo, cioè che il Covid di questa seconda fase è un Covid che si caratterizza di meno in questo momento, con le terapie intensive, e si caratterizza di più con i ricoveri. E questo è incontrovertibile. È un Covid che ci dice che infetta molto i giovani come classi di età, cioè noi abbiamo la massa di positivi, ce l'abbiamo tra i giovani, e la massa di ricoveri ce l'abbiamo tra gli anziani, i 70-75 anni.